Benvenuti in questo nuovo video, quest'oggi torniamo a fare una rampa dove si bucano le ruote e non oltre a dirmi No, ti stai dimenticando una cosa, c'è Nico C'è Nico, c'è Nico, c'è Nico Ed è un bravo ragazzo Quanto finirà sto meme? Non lo so infatti Perché in realtà siamo tanti, non c'è solo Nico No no, c'è solo Nico Non c'è solo Nico, noi no Le altre sono comparsate Buongiorno Ma siamo tutti un po' troppo vicini Facciamo, ma ci buttiamo giù? No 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 no, la vita è bella Allora Raga, non l'ho bucata le ruote, ce l'ho fatta Anch'io non le ho bucate Ma è meglio bucarle No raga, ma tanto ve le buca più avanti No, sto citando No, no, Batti, Batti, non è una buona idea E Stefano, le ruote bucate non riesco Batti! Batti! Batti, sei veramente il peggio della società Ma Stefano, non l'ho fatta a posto Sono sesto del gruppo a tu No Ma Stefano, si sono spiaccicati tutti su un cartello Tutti dei cretini, si può dire E non fa curvare Comunque non so se è peggio avere le ruote bucate o non averle Perché comunque non riesci a gestire Io nel dubbio ne ho una e una Sì Mi ha dato tempo Si scivola un sacco Noi sono riuscita a non bucarle alla fine Cioè, io e Batti siamo ultimi Eh, Batti, anche prima era così Non so come, ma sto passata sempre in mezzo agli spuntoni Alla fine non le ho bucate Allora Nooo Ma perché sto stop si è fermato Ragazzi, questa rampa mi sa che non la finiremo Io ve lo dico Perché? No, con la 500 con le ruote bucate come fai? Ah, non perché ci sono 30 checkpoint, ah, ok Nooo 30 Guarda dove sono passato Però è bella, eh Quando sono così sono belle Io non ce la faccio Bella è bella, sì Sì, no, bella Bella Oh mio Dio, mi ha buccato le ruote, è finito No, Stef, tutto bene Adesso arriviamo a prenderti, Stef, stai lì un attimo Ma perché a me non va? Ma io sono sesto Grazie, Baddi Che non lo so, non so se hai fatto bene o male Però grazie Te l'hai fatta Tu si sceglia la banale Dai, su forza Dai, perre più avanti di me Esatto, il che è tutto dire, ragazzi È un problema questa cosa Ma certo è un problema Non è che vuole vincere Fera anche oggi No, no, no Guarda, guarda che sta cadendo da fuori Ok, è bella, ho le ruote bucate Non riesco a gestirla Ce l'ho fatta, ce l'ho fatta Io sono il maggiolino ancora Ragazzi, c'è caro attrezzi Cazzo Alla trainiamo Stef Sì, ma iniziate a buttarvi giù tra di voi Che la mia vita fa schifo Comunque grazie I caratterizzini mi servivano Sì, ti prendo, Stef Sì, sono settimo Ok, dai, ti prendo No, perché sto prendendo la scia di Xiao Fammi passare che ti prendo Ma cosa vuoi? Ti prendo con carattere Ma non puoi, mi sa La mia vita fa schifo No, ridiamo un sacco Non vuoi a passare da qua Non voglio ridere nella mia vita Sono settimo Non c'è nulla che fa ridere No, non c'è nulla che fa ridere No, non c'è nulla che fa ridere No, non c'è nulla che fa ridere Mi sa che l'ho un po' trollata Mamma mia Mamma mia, leggi Oh, ma ce la faccio Non prendere uno stop Va di è primo Mamma mia Ammazzatelo Dai, tutti contro Bazzi Trano che tutti contro Non è mai contro Bazzi Esatto No, sono caduta alla fine Sapete che dovete fare, vero? Io ragazzi mi sono un attimino Vabbè, la faccio retromare Sono settimo Mi ha superato step Sì, grazie Marci No, bene, no Aiuto No, bene, bene, bene Anzi, mi sono sbloccata E' finito il momento Rick Merlo Mi sono suicidato E' finito il momento Rick Merlo Raga, però Buttatevi giù Però ammazzate Baddi Che non lo vogliamo veder vincere qua Allora, io vorrei ringraziare Marci Per essere sacrificato E essere diventato settimo Io ho apprezzato questo tuo gesto È importante No, frena, frena Così cado Così cado Così cado Maggiolino No, sono caduta Sono caduta Ragazzi, lo buttiamo giù Baddio Non lo buttiamo giù Allora Sono caduta all'ultimo, ragazzi Di fronte al checkpoint Voglio piangere Anch'io, Fere Anch'io Perché non avevo ruote Quindi andavo solo in un verso E' possibile Raga, ma vi potete ammazzare Ma come possiamo Ma non è così facile Esatto Ma non è facile Se volete mi schianto io Ma perché io muoio sempre allora? Ma io sono bello tranquillo, raga Io ero terzo e sono sesta Pensate a te Ma io sono la 500 Io sono la 500, raga Chi è? Nico, perché ti muoio Cioè, ma Nico Ma cosa ti ho fatto io? Questo qua mi convince Proprio poco, poco, poco Anche a me, anche a me No, niente Stef adesso mi vuoi dire ancora Che Nico un bravo ragazzo? Vabbè, non è morto È vivo È vivo Quindi Era i fuochi d'artificio I fuochi d'artificio Dopo una macchina Qualcuno mi può colpire Vi prego Ti pago Arrivo Ciao Salvami Fede qui Con un aereo va bene Non ho il controllo Dai, ragazzi Liberatemi Ma è ancora fermo lì? Sì Arrivo Stefano Vai ora Bravo Io lo so che mi rincappolerò Ma non facevi prima a resettare e rifare No, Fede, ero troppo triste No, sono messo mai L'altra mano? Aspetta, aspetta Golf kart senza ruote è inguidabile Ma perché abbiamo fatto una rampa senza ruote? Se le ruote servono a qualcosa per le rampe Perché sono divertenti No, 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 no Retromarci Ho perso il controllo in retromarci No, Stefano Piano Sì, io lì cado sempre perché mi va in retromarci E non è gestibile Mi sento chiamato in causa, ragazzi Non so Sono stato salvato da Nico con grande sacrificio e sono caduto lo stesso Ma smetti, vatti Che checkpoint? Io sono al quarto, raga Io sono al 16 Ma come? Raga al 16 Posso quintare, raga? Sì, sì Vai, vai pure Ma tu sei sesto, Stef? Sì, ovvio, Marti La finisco solo per te, sappilo Guarda Dopo grandi cinture ho terminato il carattere Fatti post! No, io lo fanno Non posso, come faccio? Non so, capito Se crasha capito Sapete chi è stato No, mi chissà Dov'è, Vanni? È questo? Ciao, Stef Bam! Sono vivo No, ti ho incattrato lì Ma perché neanche le ruote li sono esplose a sto qui? No, no No, il caccio di Buddy, no! Ragazzi, ho il blackout in tutte le librerie Perché quest'auto gira solo su ste stesse? Non lo so neanche dire, raga No, basta, sto stremata Non avete idea di cosa sto facendo? Cosa stai facendo? Forse solo Marci mi può capire Sì, sì, guarda io sono Guarda che siao, poverino, guardalo Io sto girando Povero che siao Addio, guardami Guarda mi ha fatto il primo colpo Guarda non posso morire C'è il blackout, tutto il tè Dai, gioco Mani, dieci Eh, sì, ma Vanni, ma ne stai facendo il primo colpo No, raga, voi non avete capito Ho preso il coso per bucarle gomme Ero girato col tettuccio della macchina Mi ha rigirato E sono arrivato dritto Dai, vanni Va bene Bravo È vero Vanni, è rotto, raga No, no, no Chiedo cosa ci stiamo a fare noi qui oggi Non so cosa sia successo Allora Raga, un po' di fortuna per questi che non vincono mai ci sta No, io non vinco mai, certo Ti prego, girati Io vorrei dire che Rick Merle è terzo Wow Grande Rick Ragazzi sta diventando Ma abbiamo scoperto che Rick bastava togliere le ruote E ti do una mano No, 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 batti, non la voglio la tua mano Aiuto No, dai, muoio, no Ma come è fatto a morire che hanno fatto nulla? È perché dovete trovarci? Sono sesto Sono sesto, raga Sono Mi sto vergognando di questo video, sappi Tranquillo, Marci Capitano anche i migliori le giornate Fere seguita? Sì Dai, dobbiamo rendere a fare settima No, non rompetemi le camera Spegniamoci Fatima, ma tu sei una persona che fa veramente schifo, eh Sono sesto, bravo Io spero che ti venga il cagotto Ma chi è? No No, mi dico, ciao No, raga, siamo il primo adesso Fai Guarda, Godo Ti vedi, vedi a uccidermi Ti sta bene Sono dietro di te, non so se hai capito Lo so, lo so Ti senti un po' benignato Farò di tutto Di tutto farò Xiao per farti vincere Va bene, grazie Dai, stop, togliti Ok, Xiao non ha preso il colpo No, ragazzi Ci credo Però Xiao, certo che se la gente vuole scommettere su di te Non fatelo, non fatelo per niente No, no, se uno scommettere ci perde soldi direttamente Come stai? Mare Comunque, secondo me Sì, fare Le rampe dovrebbero essere segnate come torture Quindi rese illegali Ah D'accordissimo Io sono delle retromarci, ragazzi Davvero mettono a dura prova la pazienza della persona No, ma tu, cioè, vai a sbattere sui No, ragazzi Stai bloffata, stai bloffata Niente, rimango a settima vita Vediamo se riesco a prendere fiere No, ti prego, golf cart No, no, cado da sola È caduta No, non cado Ma il golf cart è dopo questa qua È senza ruote come lo dovrei gestire Ma possiamo guadagnare anche Nico, allora? No, lascia stare Nico No, Nico ha appena finito il golf cart Guardalo, Buddy Che veicolo è? Cos'è? La jeepina Buttatele giù la jeep Non l'ha pagata Adesso arrivo Guarda, ti butto giù Senti pedinato No, no, no Mi butti giù dal golf cart Ma il golf cart era quella più facile di tutte, sembra? Sì, sì, abbastanza facile Ditti, ragazzi Non ce n'è d'accordo con questa cosa? Guardate, guardate No, no Cioè, sono settima perché sono colgolta Stef Non avevo controllo, non era voluto Te lo giuro No, ragazzi, è nell'ultima parte quando ci arrivi senza ruote È affortuna L'ho lateralmente ucciso Stef, mi ricorderò Stavo girando su me stesso, raga, non capivo Buongiorno, buongiorno Quinto, non l'ho mai letto dall'inizio del video Sarà quinto Andiamo, andiamo Stef al blackout, adesso è venuto a recupero No, non l'ho avuto E' perso l'ho nato prima di te Sono quinto, sono quinto Dovrei fare L'ultimo veicolo Ma mi avete così raggiunto? L'ultimo veicolo Non è colpa mia qua, quello che è successo Oh, comunque c'è una ragione, Stef 15 minuti, eh Sono all'ultimo veicolo Bravo Sto tanto la gara è tre per il settimo posto Ragazzi, io non gareggio più Basta Mi arranzi C'è arrivato, Baddi Baddi Se non mi posso rialzare Io ho visto delle esplozioni No, sei fatto esplodere No, mi ha fatto esplodere A me ha fatto esplodere Marci si è esplodere Questa è entrambi Cosa vorrei dire a Baddi? Posso dire una cosa e poi viene tagliata, posso? Vai, vai Mi lo permettete Sì, sì, sì Sei una Oh, my God Ci sta Signore editor, confidiamo in te, grazie Signore editor, per favore, bippiamo qua Bippiamo, tagliamo tutto Bippiamo, bippiamo Io la so già che usciranno i bippiamo Bippiamo il video Guardi, ha detto Come ha detto Marci? No, ragazzi, il golf kart non ci riesco Non ci riesco Ragazzi, io sono l'ultimo veicolo Cado sempre di fronte al cecco No, è veramente Se hai il coraggio lo devi far vincere Va bene Che mi volevi prendere Aglia Brutto maledetto Vinci, perché poi qua mi danno di una persona No, sai perché? Perché adesso lui vuole fare il giustiziere Batti, se notate, vince sempre le rampe Quelle basate sulla fortuna Non vorrei dire E infatti sono quelle in cui vado peggio No Marci Steffi ha superato Steffi ha superato No, ma mi ha portato sfiga Marci Ho visto tutta la scena e confermo Sei morto, Steffi? No, forse no, aspetta Sì, sono morto No, raga, non frena Lo mantengo Il quarto posto Non frena Non è un sogno Dai, il Badi ha concluso Era tutta una scusa, raga Sì, sì Aveva mollato il joystick Se ho quanti veicoli ti mancano Eh, ma aspetta che te lo dico subito Che sto prendendo questo con l'aereo Allora, l'ultimo Ho superato Rick Merlo, raga Bravo Marci Steffi, come è possibile Da settimo È un miracolo questo Con l'orgoglioso di testa È un piccolo miracolo Ma ci posso fare nulla? No, ma ti ho sbloccato almeno un po' Se ho concludo Il secondo, signori Io non so nemmeno quanti veicoli mancano ancora Eh, Steffi, sei l'ultimo Per l'ultimo Per l'ambulanza Non ho l'ambulanza E quindi non è positivo Già Schiavato subito Eh, siamo lo stesso veicolo Eh, sei a dieci secondi da me Allora, dopo il Gipino c'è un'ambulanza, sì Io sto curando con la visuale del notiziario Tipo, Steffi Bellissimo L'ospetto è un noto criminale Conosciuto come Stefanotto Che vuole arrivare terzo Il sospetto potrebbe appartenere alla banda Steffi e Fere Io non so se c'è Franci vicino No, Franci e Domene Io sono dietro di te proprio Dai, non posso cadere Ultimo veicolo Ma che schifo Manca solo l'ambulanza, signori Steffi, ti prego, finisci Solo l'ambulanza, signori Basta, basta Fere si arrende, va bene così Ce l'ha fatto, ce l'ha fatto, lo vedo Hai finito? No, Steffi, lo sto facendo Dai, Steffi Io ho finito Finita No, Steffi, ce la fai Mi sono incastrato No, ce la fai Mi sono incastrato Steffi, ce la fai Mi sono incastrato Schiacciando l'acceleratore Arrivo di aiutarti Marci ha liberato a me Dove sei incastrato? Dimmi che ci sei, Marci Ci sono Eh, ma io poi andando da qua, cade, ragazzi No, no, Steffi Non dirlo Steffi, io mi fermo avanti al traguardo Ti faccio il vero terzo Non ce la fai a frenare, Marci Adio Io non ce l'ho fatta Sono a terra Odio, ma io sto frenando Eh, te l'ho detto che non ce la fai a frenare Arriverò a quarto Vedi che continua a schiacciare? Guarda, guarda Si vede che Rip Non puoi frenare qui Però Se possiamo dirlo È stato il comeback Vi vedo la storia Di GTA Mi vergogno di essere arrivato primo Bravi Signori Pelle ringrazia per questa gara E ci vediamo al prossimo video Ciao, ciao, ciao Ciao, ciao, ciao